Raga possiamo partire? Per me si Vado, vado, vado Michelle vaffanculo, hai capito? Stronza, vaffanculo Michelle Ottimo, ottimo Due impostori? Yes Oh, oh, salve Mish, però sempre che noi che ci troviamo qua Sembra una cosa abbastanza ambigua Cioè prima mi chiami Baby, poi ti trovi qua Non ho capito Ma qua c'è pure il mod di Michelle Qua stanno facendo la gombricola Oh, ex, ex Non mi paragoni a un fallito, mi scusi Ma? Diceva che i mod di Michelle sono dei falliti Ho sentito questo Salve, chi era? Chi ha fatto mollo? Guarda che sono qua Ma io non posso passare di qua E no, ci sono le scalette Qua è tutto zozzo, tutto sporco Ma che è? Quella cavalla lì Non è la stessa più Non è la stessa più Non è la stessa più Nice Sarò solo Io cane Ok Chi è il cane? Che è il cane? Che non ho capito raga Potete essere più chiari e precisi e concisi Aiuto Che succede? Ma ma porca puttana me a me Sono cagato in mano Ma cosa? Ma quando? Mamma mia Ma perché? Zeta sposa L'ho sentito morire L'ho sentito morire Ma dove? Ho sentito un Ho sentito tipo aiuto e poi è morto Chi? Da chi? Ma dove? Che hai trovato? Pose E l'ho trovato nei cesti E l'ho trovato nei cesti Allora non penso Allora ok Col fatto che ha detto aiuto e poi è morto Penso Sbaglio Che non sia stato Sparkey Perché l'ho visto arrivare da lì Bagni sono sopra o sotto Stiva? Sono dove c'è Cargo Io ero in electrical e sono appena entrato in security Cargo sopra Dove ci stanno i cesti? Perché io t'ho appena visto andare Cioè t'ho appena visto dalle telecamere andare Cargo sotto Eh sì io sono arrivata da sotto Ho incontrato Sparkey Ho fatto benzina Ho sentito aiuto Poi ho detto Aho E non c'era più nessuno Cioè non c'era il caro Niente Ok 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 Aiuto e pose scivolate nel cesto Insomma tutti i sassi in realtà Rob No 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 non sono io andato Stai stai 3 Stai stami lontano Stami lontano Fabio Mollora stami lontano Ti proteggo io Mi fido di History Ragazzi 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 Stiamo tutti insieme qui Fatemi stare i porti in caso comm Fish Secondo voi chi può essere? Non lo so io sto sistemando Rischiamo una double Viforì Fox io mi fido che sia stati tutto il tempo insieme Ma qua le porte sono aperte sempre in modo strano Sempre Sempre diverse sono qui si si aprono in modo diverso in basato a fico ah devo farli in ordine ok non avevo capito che sbatta Fabio va via ti uccido ti uccido ma sto emergency va porca miseria ottima chiamata Ottima chiamata Ottima chiamata Io ho chiamato io ho chiamato il pulsante perché c'eravamo io e fabio che facevamo il giro tondo sul tavolo Che mi rincorreva dicendo che voleva uccidermi è vero ho chiamato È vero confermo È vero confermo Ho chiamato E Ila dove? Allora No abbiamo chiamato l'emergency io sono salito su per lo stesso motivo di chiamare l'emergency Io l'ho chiamata perché tu mi stavi L'hai chiamata tu ma ci stavo andando anch'io l'ultima cosa che ti ho detto è chiamaste emergency No mi continuavo a dire ti uccido ti uccido ti uccido È la stessa cosa che ho fatto prima È la stessa cosa che ho fatto prima di Andre Fox ma non l'ho ucciso Perché lo volevi chiamare te? Per vedere se fosse morto qualcuno mentre erano spente le luci infatti è morto zio Michele Allora zio Michele io avevo controllato un attimo la situazione prima perché lo vedevo che stava sempre intorno a Michelle Ma io in realtà sospettavo di lui non di Michelle però poi mi pare che si siano separati ad una certa Io ho visto zio Michele l'ultima volta che andava verso cargo e dietro c'era Michelle dietro di lui È vero Sì poi io abbiamo incontrato cioè mi sono incontrata con mollo zio Michele è andato verso sinistra infatti penso sia morto nella zona enjain Sono appena passato avanti enjain non ho visto corpi sinceramente È perché non lo so perché io l'ho perso nella zona è quella dove ci stanno tutte le leve Ragazzi però bisogna votare qualcuno Secondo me Sparky non è perché No perché anche se fanno doppia Siamo in sette Fabio Anche se fanno doppia esatto non perdiamo Vero Però sarebbe Vabbè è vero è vero allora niente Adesso t'uccido Adesso t'uccido Vai vai t'uccido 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 No Porco due No sono due Fabio Fabio Andri forse aiuto La porta Sono chiusa Io santo Andre mi segue Aiuto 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 via State lontano da me State lontano da me Lontano da me Finito le task No Fabio No Vieni qua Vieni qua Stai qua Regà sono due morti Sono gli altri Sì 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 Io vado Io vado a collare Vado a collare il coso Vado a collare il Andiamo andiamo insieme Andiamo insieme Veloci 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 Tanto siamo noi tre Quindi Andiamo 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 a collare Prima che facciano un altro kill Quelli tu Madonna Mi sto visto fare lo scatto Pensavo mi avessi ucciso Invece era l'aller Ma io infatti ho detto Ma perché Sparky sta andando con Michelle Che aveva paura fosse lei Ho detto Ma ti ho detto Qualcuno ha un caffettino Tastino Bobby Firmino Eh io l'ho già bevuto il caffettino Ok no allora niente Volevo chiedere se andava tutto a posto Com'era il vostro clima da voi Com'era il meteo Se andava tutto bene in famiglia Ma che cos'è Ma che cos'è scusa Mi stai temporeggiando Perché manca solo una tasca Quanto pare Non volevi Ok ok a posto A posto A posto Io skip Manca a me mi sta la tasca Ve lo dico già Sì ma infatti Mo abbiamo vinto Perché tanto Ah io le ho già finite le tasche Oh Signor mollo Buonasera Buonasera Non mi uccida Non mi uccida per cortesia No non mi uccida lei Ma io non uccido nessuno Facciamo così Se tu non mi uccidi Io non ti uccido Ehi Qua è una cittazione Stavate facendo sesso Vi ho visti Non è vero Non lo dire a nessuno Non è che abbiamo Le video su youtube Le mie attività sessuali Michelle a proposito A proposito di sesso Michelle A proposito di sesso Ma che stavi a di prima Ah era Sparky Sparky e Sparky e Shark Ma che Shark Ma Shark Ma io Posso dirle una cosa Ma Sparky ma mi potevi uccidere Shark Volevo un alibi Io odio fortemente Shark Volevo un alibi Ma che è arrivata anche Michelle Eh sì Ce la fa più sempre in mezzo Non è stato sospeso Per la faccia di Molly Un bello Fox Bello Dredò Bella Mollo Bella Mollo Orco Mi sono cacata sotto Ah subito Ah ma sono morti i due Minchia Anche Matteo è morto Allora ma io ho trovato Il corpo di Matteo Davanti alla stanza Delle foto È quella che sta Nella hall Vero? Più o meno sì Io posso dire solo Che ero con Michelle E Shiki in cucina Che Shiki faceva il panino Io buttavo le mondi No più che altro No più che altro Per tutta la partita Tecnicamente perché è doppia Cioè è difficile Cioè noi tre che eravamo insieme Esattiva A meno che Cioè dipende dove è morta White Perché tu te ne sei andata Ad una certa Appena si sono spente le luci Sì potrei essere io Per voi però Ma dici che è stata doppia O c'erano due killer In due zone diverse No no Secondo me È doppia È doppia per forza Perché 35 secondi Non sono neanche passati No il primo Infatti Vabbè però in ogni caso Siamo stati 30 secondi Cioè è difficile Sì infatti È veramente difficile Sia Michelle o Disturbio Io Ma infatti Io questo round Sono sicura di Shiki e Michelle Meno male Salon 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 Tu uccidimi Che cazzo fate raga Vuoi che lo faccio qua davanti Se fate qualche kill Io sono umertoso No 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 Ehi No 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 errore raga Nova aiuto Nova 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 Niente No Via Poggio Kiro Allora ragazzi Sono di voi Sei uomo Mi ammai Mi fermi Fermi Lora fermite Con un secondo Allora Possiamo fare un patto Ok Lo dica Che impostore di voi Io no Io no Lui Se impostore Se sei impostore Siamo zitti Ok Uccidimi Si che sei impostore Noi siamo zitti Io non sono impostore Ma lo uccidimi Sei tu Anzi Non so chi è È Isa Peitato Perché dopo Lo vi sa scappare via È Ilaria Ah È morto qualcuno qua Dove? Qua Oh Ecco Siki L'unico È Ancora Ilaria Allora Allora Mi fido Più o meno Di Shark Perché adesso Eravamo insieme E non ha fatto niente E ho sentito da lontano Che diceva Che non riusciva a fare una task Prima ancora che io arrivassi Quindi No Regà Regà Cioè Era Shark Era Shark Perché poi l'ho raggiunto E eravamo insieme Poi riconosco la voce di Shark Sì poi abbiamo fatto anche una chiacchierata Regà Io non so se ridere o piangere Sentiamo la cazzata Dato che sei tu l'impostore Vuoi che ti facciamo di nuovo la domanda Se sei stato tu ad uccidere Io sono un uomo amnesto Shark Chiedimi se Chi è che Shiki Se hai ucciso Shiki Sei un Shiko o Shiki Hai un Shiko o Shiki No Ok Però mi viene un botto da ridere Io dico solo che mi viene da ridere Ma non farò Nulla No Stai coprendo Sparky No Non sta coprendo me Perché ero con Michelle Io ho visto cose Però sto zitto No dillo Ma dillo Io vi dico solo che rido un sacco Io ho visto cose Sto zitto No dillo Io vi dico solo che Io raga vi dico solo che Rido un sacco Ma proprio tanto Stiamo giocando Cioè ditele le cose Vi dico solo che eravamo là Rido un sacco Quindi cosa hai visto mollo Io vi dico solo che ho rido un sacco Rido proprio un sacco No ma dillo Ti hai visto Vabbè È un patto di non belligeranza questo Fabio ha detto che eravate là Io potrei colpista Che come hai detto Voto Nova Ha subito votato anche lui Nova Ma c'erano già due voti No pure io ho votato Nova Io sono arrivato e ho visto la Nova e Mollo Ho sentito più che vedi Mollo sei tu quell'altro Porco due No non sono io Ti seguo e vedrai che non sono io No mi farei il curo lo so No Mish Ma perché dovrei E perché allora dicevi che ridevi E ridevo perché Nova me l'ha ucciso davanti E fa oh È morto qualcuno E che cosa dovevo fare Mi metto a piangere scusami Dovevi dirlo E lo dico Cioè mi fa ridere la cosa Cioè comprendi Non lo so mi sento io da un momento all'altro Mi sgozzi No non ti sgozzo Allora dove cazzo sta qua Vabbè Io devo fare dei giri Ecco Ecco Aiuto AAAAAAA GG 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 Grande Andrei Lo sapevo Nuova Nuova tanto di cappello Nuova tanto di cappello 起來